Hanno sprint. Ciao. Vediamo che tira diretta. Sono contenti. Un'atmosfera da brividi qui al Pavazza di Terrasini. Lo Sciacca ha un vantaggio minimo, prezioso. Il Partinico Dace invece non ha nulla da perdere, non ha alternative, deve vincere oggi qui sul manto di casa. Oggi sarà un trionfo nero-verde, bisogna capire da quali artisti proverrà questo capolavoro. Benvenuti qui da Terrasini per la semifinale di ritorno della Coppa Italia di Eccellenza. Ovviamente parliamo della fase regionale tra Partinico Dace e Sciacca. Li sentite? I tifosi, lo Sciacca, i tifosi del Partinico Dace, è un tripudio qui al Pavazza di Terrasini. Sarà una bellissima partita e noi di Sportivi siamo contentissimi di potervela raccontare. Un saluto qui da Gabriele Rispetto. Adesso partiamo con le formazioni, partiamo da quella di casa con il Partinico Dace che schiera in porta Polizzi, poi Martignetti, Di Mercurio, Raimondi e Duli dietro, Di Giorgio, Trifilò e Mendola a centrocampo. Un centrocampo rivoluzionato per la formazione oggi in maglia bianca da questi acquisti dicembrini. Poi l'attacco, Mendes, Caronia e Iezzi, talento da vendere per la formazione di mister Giannusa. Per quanto riguarda invece lo Sciacca, oggi qualche assenza, manca Retucci, manca Caternicchia dal primo minuto. In porta c'è Elesai, poi Noserli, Cata e Filos, Vierra, Sena, Rallo, centrocampo con Daleo, Galufo, Telliz e Geraci. Per quanto riguarda l'attacco sarà un affare principalmente di Mangiaracina, ma lo aiuterà anche Tirone. Tutto pronto per cominciare. Il direttore di gara di oggi, il signor Pierluigi Florena della sezione di Messina. Accanto a lui come assistenti due arbitri che conosciamo principalmente anche per le loro opere nel calcio a 5, sono il signor Conticello della sezione di Catania e il signor Casisa della sezione di Palermo. Tutto pronto per cominciare. Il primo possesso sarà del Partinico Dace. Primo pallone per Oscar Mendes, nuovo grande acquisto, anche il portoghese che ha fatto un primo passaggio quantomeno per scaldarsi, per scaldare anche i compagni. Ancora non è partito il timer del direttore di gara peloritano, il signor Florena, così come abbiamo anche detto in apertura. Tutto pronto per cominciare, c'è una bellissima cornice di pubblico, alla mia destra abbiamo una nutrita e folta schiera di tifosi neroverdi, parte saccense, ma anche i partinicesi non sono da meno, con una folta anche in questo caso cornice di pubblico per sostenere i neroverdi di casa. Oggi sarà, come detto anche in apertura, un trionfo neroverde. Bisogna capire da quale penna arriverà questa vittoria, questo trionfo. Inizia adesso la gara, primo possesso per il Partinico Dace, anche se c'è un problema perché Mangiaracina già praticamente era nella metà campo avversaria. Adesso sì, ora inizia la semifinale di ritorno del trofeo parallelo al campionato, ovvero la Coppa Italia di Eccellenza, la Coppa Italia dilettantistica. Lo Sciacca vuole confermarsi dopo la vittoria della passata edizione. Nel tempo Duli prova subito a cercare Mendes, manda lontano il pallone alla formazione ospite, anche se qua c'è l'errore di Tirone assieme a
Mangiaracini in questo momento c'è Capitan Licata, che abbiamo detto che poteva essere uno dei difensori, uno degli esterni nella batteria difensiva, invece però è avanti. Occhio a Mendes, dietro il numero 9, pallone che arriva alle parti del centrocampo, il primo tiro con la risposta subito di Elesai, il rischio corso dallo Sciacca. Il Partinico Dace è partito con quello che si direbbe essere il piglio giusto con questo tiro, questa conclusione, se non vado errato, parte del numero 4 di Giorgio, uno dei grandi acquisti di questo mercato dicembrino, ma ci arriveremo strada facendo. Abbiamo tanto di cui parlare nel corso di questa gara dal punto di vista proprio delle storie eventi qui in campo e anche di quelli in panchina. Elesai arriva a metterci la mano, c'è qualche lamentela nei confronti del direttore di gara da parte del Partinico Dace per via di questo tocco. Adesso attendiamo la battuta di questo rinvio con le mani. Ancora lo scambio Mancino che si chiude, allora può ripartire lo Sciacca forte con la corsa larga a sinistra di Mangiaracina, chiuso però dai giocatori avversari e Polizia a mandare lontano. Poi qua con calma da vendere il numero 5 Luciano Pierce, uno dei principali marcatori dello Sciacca in Coppa, 2 reti già per lui, qui una pesantissima nell'andata a Licata contro il Licata di mister Bonfatto. Licata che quest'anno vedendo stacca anche un po' la sua pittonita, perché oltre alla vittoria Guerrera, poi di Giorgio nel tempo recupera un pallone e prova a mandare in velocità Mendes. Non c'è nulla da segnalare per il direttore di gara, ma c'è qualche lamentela da parte dei tifosi di casa, ma anche da parte dei tifosi ospiti, perché in questo caso loro protestano più che altro per questa potenziale simulazione di Mendes, che però il colpo ha ricevuto, rimane a terra, dolorante l'attaccante portoghese. Adesso attendiamo effettuata la battuta di questa rimessa con le mani per lo Sciacca vicino alle 2 panchine, quella di mister Giannusa e questa in particolare più vicina a quella di mister Broccoleri. Gira palla lo Sciacca nella propria metà di campo, pallone che arriva largo a destra dalle parti di Moser, adesso prova nuovamente a girarlo, formazione in questo momento in vantaggio nel doppio scontro. In caso di vittoria di misura del Partinico Dace si andrebbe ai calci di rigore. Ogni altro risultato che vede avanti padroni di casa. Occhio qua nel frattempo a Mangiaracina, ancora buono per Daleo, che ha proposto uno dei nuovi volti dell'Unitas Sciacca. Daleo, grande volto, grande corridore dei campi di eccellenza, di promozione nel corso delle ultime stagioni, un veterano ormai, nonostante comunque l'età non sia neanche tanto esagerata, stiamo parlando pur sempre di un classe 2001, però comunque un giocatore di particolare valore, il quale prepara affatiamento. Qua nel frattempo Elesai aveva fatto un pessimo rilancio, il portiere ex Juventus, cresciuto nei settori giovanili della vecchia signora, il portiere nato a Torino ma di nazionalità albanese, poi ha fatto un pochettino il giramondo prima di ritrovarsi in Sicilia, vincere l'eccellenza con l'Atreas. Ora ci riproverà con lo Sciacca, anche se questa sembra un'impresa davvero improponibile. Occhio, questo pallone è ripreso, Oscar Mendes prova a fare la sponda, poi Di Giorgio alza questo campanile per Mendola, che viene però subito anticipato. Occhio, dietro c'è Trifilò che prova ad aiutare i suoi compagni di difesa. Alla fine c'è un fallo commesso da Mangiaracina, che ha provato a liberarsi della pressione, in questo caso di Duli, accanto a lui Raimondi. Adesso può battere il Partinico Dace, ancora con Iezzi che aveva fatto male allo Sciacca nei quarti di finale
e la vittoria del Bagheria 90-011, adesso ha una seconda possibilità di imprimere il suo nome nella storia di questa competizione con la maglia nero-verde del Parco Nicodate. Oggi in realtà nessuna delle due squadre ha scelto il completo che rispecchia i colori sociali. Il Parco Nicodate oggi con questa bella casacca bianca, mentre lo Sciacca ha preferito indossare la maglia blu. Ok, qua a tirone, prende subito palla il Parco Nicodate con la corsa, il sacrificio, in questo caso del numero 11 Iezzi, come dicevamo uno dei principali autori nella prima parte di stagione del 90-011, poi ha scelto di andare al Parco Nicodate, un esodo comunque di giocatori del 90-011 che hanno poi preferito abbandonare, tra virgolette, la nave e accasarsi in altre realtà del nostro calcio, di quello siciliano. La polizia nel frattempo gira il pallone per i suoi compagni di reparto. Facciamo sentire anche i tifosi dello Sciacca che si fanno ovviamente apprezzare per la loro verve. Una ripreso proprio da Pierce. E giocate poi con tutta la calma del mondo di Garufo, un veterano Garufo. Adesso gira palla un'altra volta lo Sciacca, ma questo è un ripreso da Di Giorgio che si fa anche fare fallo. Ottima giocata di Giorgio, anche lui in questa nuova avventura con la maglia del Parco Nicodate, dopo che ha iniziato la stagione con la maglia del San Vitolo Capo, essendo parte di una mediana super apprezzata nel corso del campionato, quella che mister Colombo poteva vantare appunto fino a qualche settimana fa. Però comunque non ha perso il suo smalto e domenica seguiremo la gara proprio tra San Vitolo Capo e Unitas Sciacca al comunale di San Vito. Intanto pensiamo ad oggi, anche perché lo Sciacca vuole chiudere la pratica finale. Va lontanissimo a cercare proprio Iezzi che mette la sfera al centro, salvata praticamente sulla linea. La giocata di Iezzi, pallone che torna adesso del Parco Nicodate che sta spingendo, per ora ovviamente è la squadra che sta premendo di più sull'acceleratore per cercare di pareggiare il doppio confronto. Ancora Bartucci a sinistra con questo pallone che era buono per Caronia, che viene fermato per il 10 che ritorna sulla sfera. Ancora lui, Caronia, che anche lui possiamo dire che è uomo di coppa, 4 reti in questa stagione nel corso del campionato per Caronia, della Coppa, pardon. Dopo Mendes prova a farsi vedere, Mendes cade nel tentativo di correre verso la porta di Elesai. Ora occhio perché va a riprendere palla quasi Mendes, c'è Garufo e con calma massima riesce a girare. Ancora Garufo scambia con Pierce. Non fermiamo che in questo momento c'è Capitan in casa che fa praticamente l'attaccante aggiunto in assenza di importanti asset oggi, perché come convocati in attacco vi erano solamente Retucci che Mancina, non è al meglio, e Mangiaracina che intanto riesce a cercare Teliz qua. Ancora l'uruguaiano mette il cross al centro, ma era in posizione irregolare, offside quindi per quanto riguarda il giocatore saccense. Alla prima esperienza in Sicilia, Teliz, uruguagio, con la grinta, con la garra ciarrua che tanto conosciamo, per i tanti famosissimi giocatori che hanno calcato i campi di tutto il mondo con la maglia della nazionale uruguagia. Teliz non è sicuramente uno che è da meno. La pallone che arriva dell'Esai, anche lui esperienza nazionale, l'abbiamo detto nel corso della precedente battuta. Rinvio al fondo da parte del portiere albanese, Italo albanese, per essere preciso. Gira palla lo Sciacca
gioca pure un po' col cronometro, vuole fare sgusciare via questi 90 minuti del Favazza, sa che è complicato con questo tipo, è come però se giocasse praticamente in casa il Gurrera, che sarà anche la sede della finale della Coppa Italia Eccellenza, la fase regionale ovviamente, contro la vincente di Modica Vittoria. Ora occhio però a questo pallone che prova ad arrivare al centro con il cross di Tirone, che in questo momento si sta proponendo più come esterno di destra, Telis a sinistra, ed è Licata a fare praticamente l'attaccante di raccordo, a suggerire le tracce giuste a Mangiaracina. Può giocare lo Sciacca, ancora Tirone, mette giù il pallone, prova poi a cederlo al suo compagno, ancora il numero 18 Palombella che arriva in aria, almeno sembrava potesse arrivare in aria, c'è la deviazione, calcio d'angolo per lo Sciacca. Andrà a battere Capitan Licata, scienze di origine, perché poi ha girato un po' tutta Italia quando era di proprietà dell'Udinese. Mette questo cross al centro a cercare Luciano Pierce, l'uomo di coppa, l'abbiamo chiamato poco fa per via dei suoi numeri importanti, nonostante il ruolo è quello di difendere più che di fare male gli avversari. Si perde sul fondo in maniera velleitaria, allora Polizzi potrà girare con il mancino vicino per Raimondi, chiama subito in causa i suoi compagni di reparto. E allora ancora pallone per il Partinico d'Ace con Martignetti che va da Raimondi, c'è Duli vicino, Martignetti appoggia ancora una volta a Polizzi che va lontano, pallone che passa, occhio a Iezzi che si fa vedere a sinistra, entra Iezzi, insiste a destra, la giocata rientra, Iezzi prova il tiro, viene murato, pallone ancora buono e lo Sciacca quindi evita che vada fuori la fiammata di Iezzi. Raimondi invece riesce a anticipare un'altra volta Mangiaracina e chiama l'aiuto dei suoi compagni, il giocatore ex Fermana dove è cresciuto, oggi ha un compito importante, 3 gol in campionato momentaneamente per lui, ma ancora una volta prova a farsi vedere Tirone ad aiutare i suoi compagni e poi la sfera arriva alle parti Licata, è ben anticipato, Partinico d'Ace è molto cattivo sulle seconde palle soprattutto in questo inizio di gara. Raimondi può girare, c'è Trifilò a sostegno di Duli, intanto il giocatore ex Piana va a destra a cercare largo a destra, Caronia sono scambiati nuovamente, Caronia e Iezzi continuano questa staffetta, hanno fatto all'inizio l'11 a sinistra e il 10 a destra, poi cambio, poi di nuovo cambio, allora c'è un tripudio Saccense alla mia destra, anche abbastanza lontani, contando che il Favazza comunque dispone di un bellissimo comparto di tribuna, intanto però si sentono come se fossero a 3 centimetri dalla telecamera per farvi capire quanto stanno spingendo loro, anche se in questo momento a spingere di più è la squadra di Partinico con Duli, può girare largo a sinistra, le parti un'altra volta di Martignetti che prova ad andare lontano dove c'è Mendes, rischia Lesai, è fuori dall'aria, va lontano adesso Lesai, ha rischiato, Licata prova a aiutare Mangiaracina, molto passerà da questo tentativo di supportare Mangiaracina, oggi solo Soletto di davanti con Retucci in panchina, probabilmente sarà nella partita Macchia Retucci anche se non è al meglio, vediamo perché c'è un problema attaccanti per lo Sciacca in questa trasferta di Terrasini. Sbaglia qui Di Giorgio, prende palla subito però Mendola che può appoggiare a Duli, infrante a cercare Mendes, non taglia l'area di rigore, esce lo Sciacca, ancora Duli di testa, non è precisissimo, poi Raimondi può facilitare, Polizzi preferisce tornare dalle parti laterali del campo dove comunque lo aiuta Trifilò, e
allora pallone nuovamente per Di Giorgio, che apre Amendola, lo chiamava il numero 4, in realtà va dove c'è Iezzi, che può correre lì largo a sinistra, supportato adesso da una serie di maglie bianche, pallone che arriva in aria, deviazione Elesai, un miracolo sul suo stesso compagno di Elesai. E qua si vede la bravura del portiere albanese, che ha avuto un riflesso clamoroso, stava per fare gol, credo Luciano Pierce, ma nella sua porta, lì che è un difensore col vizio del gol, ma stava per farlo lì dove non doveva assolutamente far passare il pallone. Ovviamente era involontario, ovviamente era complicato arrivare su questo pallone di Iezzi, che è abbastanza ispirato oggi in questa gara, che ovviamente deve essere un po' il punto di non ritorno della stagione del Partinico Dacio, dopo le difficoltà iniziali con mister Pensabene, l'arrivo di Giannusa, ma comunque la squadra è stata anche rivoluzionata nel corso di questi primi giorni di dicembre. D'altronde ancora sarà tanto da dire in questo mercato che promette spettacolo. Intanto pallone per Mangiaracina, in due a fermarlo, c'è fallo, calcio di punizione, fallo su Mangiaracina, commesso credo da Capitan Raimondi più che da Duli, che era ad aiutarlo in spaccata. Adesso lo Sciacca, dopo il grande rischio corso con la parata di Elesai sullo stesso Pierce, potrebbe addirittura pensare di impensierire quantomeno Polizzi, che in questo momento non è stato chiamato a fare interventi, così come il suo collega 120 metri distante da lui, la lunghezza del campo da gioco di Terrasini. Ora 17:17, può andare Capitan Licata, non lo vedete ma adesso spunterà in schermata. Licata colpisce la barriera, vorrebbe un colpo con il braccio, non c'è nulla da segnalare, ancora quindi Garufo, Polizzi la stoppa lì e poi andrà il Partinico Dacio, 18esimo detto nel corso della partita. Stoppa il pallone Garufo, poi Licata non riesce a controllare, ancora Partinico Dacio, la lotta di Giorgio in mezzo a tre, riesce a smistare il pallone, un'altra volta una masterclass di centrocampo da parte del numero 4. Adesso il pallone comunque non è andato alle parti più pericolose della tre quarti saccense, addirittura torna da Duli, che ora cambia gioco, va da Martignetti, che prova subito a cercare in velocità Mendes, Pierce che lo sta tenendo a bada, va lontano Campanile che si alza e poteva comunque essere buono per Mendola. Alla fine l'ultimo tocco è proprio dell'ex Bagheria e quindi rimessa per lo Sciacca, che già sta perdendo un po' di tempo, già sta facendo correre il cronometro e evidentemente è un po' anche lo schema tattico di mister Bruccoleri odierno, perché avendo pochi attaccanti, se non solamente Mangiaracina, disponibili al 100%, tanto vale chiudersi a roccaforte. L'ha fatto più volte il club saccense nel corso della stagione, l'ultima volta proprio qualche giorno fa, 3 giorni fa, contro il Licata, 0-0 contro i campioni d'inverno. E quindi, contando la forza esplosiva del Licata, che solamente in un'altra occasione era rimasto a secco durante il campionato, possiamo dire che questo tipo di gara va comodo, fa comodo al club di mister Bruccoleri. Adesso altra punizione con, se non vado errato, proprio Capitano Licata assieme a Garufo. Stanno loro due a poter mettere questo pallone al centro. I due numeri 4, Garufo e Di Giorgio, sono dati un pochettino il cambio, la staffetta a San Vito. È uscito Garufo, è entrato Di Giorgio in quel ruolo lì, ovviamente come importanza tattica. Adesso sono entrambi avversari qui al Pavazza, pallone che arriva in aria, Polizzi ci ha messo la mano, Licata era vicinissimo a fare il gol del vantaggio. E i tifosi saccensi ovviamente si esaltano. Qua tocca un'altra volta a Garufo,
Attendiamo la battuta del numero 4. C'è un problema in aria. Eliz va a discutere con il portiere Polizzi e un membro della difesa martinicese. Si può giocare. Che arriva tagliata al centro dell'area, non c'è deviazione da parte dei blu e poi si può giocare. Trattenuta in area in rigore dubbia, si può giocare ancora. Garufo può andare con il numero 4 lì largo a sinistra, ha provato a cercare Licata, ritorna addirittura Iezzi ad aiutare i suoi compagni, va lontano il Partinico Daci che ha rischiato. Adesso meglio lo Sciacca in questo spaccato di gara. Andrà Bruno Teliz alla battuta. Garufo vicino al 33, anche se in realtà qualche metro c'è. Si propone ora Mangiaracina, lo scambio e poi alla fine esce il Partinico Daci. Occhio perché c'è Caronia che attacca la profondità assieme a Mendes, lotta proprio Caronia. Moser va a colpirlo e commette fallo il brasiliano, fallo di Bruno Moser su Caronia. Brasiliano Bruno Moserberg commette fallo, ha fatto gol in campionato, il primo in casa dell'Accademia Trapani, primo con la maglia Saccense, e ora deve difendere su questo calcio di punizione che ha provocato per fallo su Caronia, che andrà a battere invece. Caronia mette il pallone in aria dove c'è Iezzi che può riciclarlo sul secondo palo, lo tiene in campo Duli, poi va lontanissimo Licata un'altra volta. Ora occhio a Di Giorgio che è l'ultimo baluardo, mette il pallone fuori sul pressing di Mangiaracina. Sciacca potrà battere questa rimessa, forse poteva far scorrere Di Giorgio, è complicatissimo agguantare questo pallone per Mangiaracina, però non ha voluto rischiare, anche se, come ho detto anche in apertura, è il Partinico Audace che non ha davvero nulla da perdere rispetto allo Sciacca, che invece ha questo vantaggio minimo ma preziosissimo che deve portare a casa. Garufo, Moser torna da Pierce, proposto largo a sinistra Geraci, colpito qui da Iezzi, calcio di punizione. È allontanato il giovane Iezzi. Adesso Moser scambia con Geraci, Di Giorgio arriva sul pallone, grandissimo intervento. Va allora alle parti mancine del campo dove Caronia non controlla, mani sulla nuca per il numero 10 che questi palloni di solito li controlla sempre. Un po' anche la tensione, un po' l'ansia di partire subito in contropiede, di cercare di sfruttare ogni minima occasione che si parerà oggi davanti ai ragazzi di mister Giannusa. C'è un problema poi dalle parti della panchina di casa, è stato allontanato un membro della panchina, quindi questa è un'espulsione per proteste segnalata anche dal signor Lorena, direttore di gara di oggi, dal primo assistente, dal signor Conticello, assistente della sezione di Catania. Come dicevo, lui così come l'altro, vede il signor Casisa, sono entrambi abili arbitri che abbiamo ritrovato anche durante le nostre dirette del futsal. Occhio qui a Iezzi che ha provato subito ad andare verso le parti mancine del campo dove c'è la Caronia, viene bloccato e poi c'è un momento di pausa perché era in posizione di fuorigioco il giocatore dello Sciacca che aveva provato ad agguantare questo pallone, poi scodella perché c'era ancora un giocatore che richiedeva il servizio dello staff medico sanitario. Fatto sta che siamo al 25esimo, ancora 0-0. Ce l'aspettavamo comunque questo tipo di partita, non ci aspettavamo uno dei più classici match con caterve di gol, ci aspettavamo invece
proprio questo, ci aspettavamo una gara bloccata dove lo Sciacca provava un po' a sgonfiare la palla, il Partinico Dace sta cercando di mettere intensità, sarà compito del centrocampo, quindi provare a vincere la battaglia lì al centro del manto erboso del Pavazza, aiutare gli attaccanti, così come Iezzi che prova a fare tutto da solo, ancora Iezzi mantiene la sfera in campo, viene fermato poi il numero 11 dalla chiusura di Geraci, vorrà andare con il pallone tra le mani in questo momento Trifilo, poi ha provato la giocata, qui Iezzi viene bloccato, poi Licata a sua volta bloccato, può ripartire il Partinico Dace, altro ottimo recupero di Giorgio, va lontanissimo Mendola a cercare Caronia, ancora il 10 lungolinea, può giocare, lo vedete con un pixel lontano, Caronia ancora il pallone, mette il destro al centro e Esai aspettava solo questo. Non batte subito Antonio Elesai, cede invece il pallone a Luciano Pierce, allontano adesso il portiere ex Juve, comunque ha condiviso lo spogliatoio della primavera juventina con tanti giocatori che poi sono diventati star nazionali e internazionali dal 2013 al 2014. Tanti giocatori sono passati dalla cantera juventina. Adesso lotta Licata, pallone che va a colpire le frasche che sono il contorno, che fanno da sfondo al bel panorama comunque che ci regala il Pavazza, con il monte che possiamo ammirare qui al nostro orizzonte. Fallo nel frattempo qui su Mendes, torniamo a parlare della partita perché comunque Mendes sta cercando in qualsiasi modo di farsi vedere, ma oggi è complicatissimo, c'è Pierce che lo sta tenendo attaccatissimo a lui e quindi dovrà mettere in campo la miglior versione di sé. Oscar Mendes, da lui esperienza in Andorra, in Polonia, Malta anche lui, ma tanti comunque che oggi calcano il campo del Pavazza. Qua sbaglia invece il Partinico Dace, riprende palla Mangiaracina ma poi saggiamente va da dietro. Tirone prova a girarsi, ancora Tirone, fermato tutto però dalla chiusura importante ed provvidenziale di Di Mercurio, però un pochettino nell'ombra il numero 3 che sta giocando largo a sinistra, quindi per questo motivo siccome è più lontano dalle nostre telecamere lo vediamo di meno. Ancora pallone che arriva in aria, delicata, esce Raimondi, Mendes anticipato da Pierce e c'è deviazione finale anche di un giocatore del Partinico Dace, proprio di Oscar Mendes, quindi rimessa con le mani per lo Sciacca che andrà con Bruno Teliz. Prende tutti i secondi che vuole Teliz, andrà con la lunga gittata in aria, pallone comunque tagliato che arriva vicino al disco di rigore, poi Garufo non preciso, pallone ancora buono, c'è Tirone in agguato, esce la difesa del Partinico Dace, sempre con la chiusura importante da parte di Giorgio, ha provato il rilancio Mendola, fermato però un'altra volta Oscar Mendes, tagliato fuori dalla corsa per questo pallone che Esai ora può gestire quanto vuole. Rilancio col destro il portiere albanese a cercare Mangiaracina, poi Polizzi viene colpito, carica sul portiere, fallo di Mangiaracina che ha avuto comunque la peggio nel corso di questo scontro. Polizzi ovviamente avendo i guantoni tra le mani spesso e volentieri ha la ragione dalla sua parte, in questo caso aveva anche preso prima il pallone, era in netto anticipo e quindi Mangiaracina non può arrestare la sua corsa, colpisce Polizzi
si rialza adesso il numero 11 Dorante, ma il fallo l'ha commesso lui. Calcio di punizione per il Partinico Audace, quando siamo arrivati alla mezz'ora di gioco dei 45 previsti per questo primo tempo, bloccato sì, ma molto intenso, soprattutto a centrocampo. Attendiamo la battuta di Polizzi che arriva adesso con un rilancio verso la tre quarti campo. Mendes riesce a prendere questo pallone prima di tutti, ma poi viene anticipato un'altra volta da Geraci, che sta correndo molto. Anche Mangiaragina sta facendo un lavoro di sacrificio. Pallone per lo Shakhtar grazie proprio al pressing del giocatore dal numero 11. E qua Telis perde tantissimo tempo e non c'è bisogno che vi racconti il disappunto dei tifosi di casa. Ancora Telis che ce la sta mettendo tutta per far infuocare definitivamente la gara. Arriva Pierce a anticipare un'altra volta Mendes, rimessa per il Partinico Audace che potrà battere nella sua metà campo. Mendes a lottare ancora con Garufo, fallo commesso dal giocatore Partinico Audace. E allora potrà andare Desiderio Garufo che va alle parti di Pierce. Garufo mette giù Geraci, va ancora dove c'è disponibilità di questo sinistro a cercare proprio Telis, il sombrero dell'uruguagio. Telis, cross che arriva al centro, era Generi il Rio del 33, ha provato a cercare qualcuno dei suoi compagni. Gli applausi dei tifosi saccensi per questa giocata particolarmente estetica di Telis. Servito bene da Rallo, questa nuova esperienza allo Shakhtar dopo aver iniziato la stagione a Camara. Noi che arriva adesso in aria, esce Garufo come il tiro, palo incredibile di Desiderio Garufo, e può andare Mendes, occhio, ecco proprio Garufo, fallo, giallo, è cambiato tutto nello spazio di pochi secondi. Dall'urlo strozzato in gola, la munizione per Garufo. Palo esterno e poi giallo per il numero 4 per questo fallo ai danni di un giocatore avversario. Poteva essere il colpo psicologico che lo peccava lo Shakhtar, invece il Partinico Audace ora c'è un'occasione importante con questo pallone che proverà a mettere al centro Caromina. Preferisce invece Di Giorgio, l'ultimo baluardo del 4 riesce comunque a andare alle parti di Caromina. Destro tagliato, esce un'altra volta lo Shakhtar e poi Di Mercurio, la giocata su Mangiaracina, può andare il 3, ha spazio. Ora si va a incuneare dalle parti blu, va a cercare Iezzi che arriva sul pallone, pallone al centro, la chiusura sulla linea, traversa poi di Mendes, incredibile la traversa del giocatore con la maglia numero 9, palo per lo Shakhtar, salvataggio sulla linea e poi traversa per Mendes. La partita è ufficialmente esplosa per Pavazza, giallo per Iezzi. Giallo per Iezzi che ha fatto questo fallo anche abbastanza duro. Incredibile qui al Pavazza. Salvataggio sulla linea, credo di Pierce, poi la traversa di Oscar Mendes. Con le mani adesso il Partinico Audace adesso può giocare invece calcio di punizione, la partita è esplosa
qui al Pavazza. 36esimo. Aspettavamo questo, aspettavamo i lampi, i botti e sono arrivati. Occhio a Telic adesso, largo a sinistra. Licata continua sulla fascia mancina, Raimondi va lontano, poi ci prova addirittura Geraci con un tentativo di scodella che però supera ampiamente la porta di Polizzi. 36 sul cronometro di gara, bellissima questa parte finale di primo tempo con il palo di Garufo, la traversa di Mendes che adesso prova ad andare in profondità, non è fermato da Luciano Pierce che poi non riesce a servire Tennis. Non è ancora buono per il partito audace di Giorgio, è buona idea per Mendes, esce però perfettamente Elesai. E allora rimessa che viene evitata dal portiere albanese che anda con le mani e ha pochi secondi, ne ha 8 per farlo. Adesso va lontanissimo a cercare Mangiaracina che corre bene, Duli prova a disturbarlo, mette il pallone fuori e calcio d'angolo per lo Sciacca. Una bellissima partita fino a questo momento, intensa, agonismo puro, perché c'è in palio comunque la finale regionale contro la vincente di Modica Vittoria. Pallone che arriva al centro, viene bloccato e quindi spunta il tentativo di destro da lontanissimo. Ci ha provato Daleo, era praticamente l'ultimo uomo dello Sciacca, lui è esterno, non va molto spesso a colpire di testa, anzi quasi mai per essere più precisi. Adesso mette il pallone fuori Bruno Moser, può andare con le mani il partito un'altra volta con Di Mercurio che prova Caronia, ancora lo scambio tra due, Di Mercurio si riappoggia dietro. Duli ancora per la corsa di Trifilo che viene però bloccato prima ancora di cominciare. Ora prova il cross ma viene fermato anche questo, allora può andare lo Sciacca anche non benissimo. L'errore di Tirone contro cui stiamo partendo lui, Mangiaracina e Licata. Pallone buono dopo il break di Mercurio. Ci ha provato Mendes a correre un'altra volta più veloce dei difensori, non c'è riuscito. Geraci riesce a gestire questo pallone e va da Telic. Telic ancora lo scambio con Licata, l'esperienza a servizio dello Sciacca. Garufo, pallone a destra per Daleo. Alla fine arriva alle parti di Telic che lotta, c'è fallo poi segnalato da parte dell'uruguagio che aveva trattenuto Iezzi che gli aveva sporcato il pallone. E allora siamo arrivati al 40esimo di gioco, un primo tempo pieno di botti, soprattutto la parte finale. In questo momento, lo ricordo, passerebbe lo Sciacca che è avanti di 1. Ecco qua però Elesai con la finta che gli fa Rallo, Elesai lo rimprovera un pochettino ma poi alla fine dice va bene, vai, pensiamo alle prossime escursioni che faranno i ragazzi di mister Giannusa, che sono alla ricerca di quel gol che, come stavo dicendo, andrebbe a fungere da equalizer, andrebbe ad equilibrare lo scontro tra andata e ritorno. Non è ancora buono per Tirone, e giocate di Tirone, entra in aria, alla fine l'ultimo tocco è di un giocatore in maglia bianca, vorrebbe il fallo di Mercurio ma non lo ottiene, calcio d'angolo quindi per lo Sciacca ancora con il numero 23 Capitan Licata che andrà
con ogni probabilità, come ha fatto anche nelle ultime occasioni, andrà a battere. Questo tentativo della bandierina non è il primo, spero non sarà neanche l'ultimo che avrà oggi a disposizione lo Sciacca. Intanto andrà a battere col sinistro, che va a rientrare sul secondo palo, anche se è un po' lungo. Ora può tenerlo in campo Rallo, lo fa, si va a incuneare lì sulla bandierina. Ancora Rallo, prova a ottenere un altro calcio d'angolo e ci riesce. Ottima giocata di Angelo Rallo, che fa sbattere il pallone su Mendola, e quindi sarà calcio d'angolo per lo Sciacca. Ancora col numero 4 stavolta, con Desiderio Garufo. Fa sentire il pubblico saccense. Adesso tocca però ai ragazzi in campo. Ci sarà questo cross che arriverà in aria, tagliatissimo, esce Mendes. E poi lotta Caronia qui con Tirone. L'ultimo tocco è di Caronia, rimessa per lo Sciacca, e Caronia, tenendo il pallone, fa un po' il gioco della formazione avversaria, fa perdere secondi, che è quello che vuole fare alla fine lo Sciacca. Daleo scambia bene con Tirone, ancora pallone per il 26. Daleo mette il cross al centro, a rimorchio non c'è nessuno, esce Raimondi, poi Garufo un'altra volta bloccato, c'è Mendes che prova a spostare il pallone e ce la fa, fallo di Pierce, calcio di punizione per il Partinico d'Ace. Poi qua Mangiaracini in maniera anche un pochettino plateale sposta il pallone, guadagna qualche metro invece Capitan Raimondi. Stanno cercando tutti i trucchetti di questo mondo, Partinico d'Ace e Sciacca, per sbloccare questa gara. Adesso Duli a sinistra, Duli per Di Mercurio, Caronia, bloccato Caronia, torna Di Mercurio, prova a girare questo pallone, il numero 3 lo fa, adesso Mendes in profondità, Mendes, troppa profondità, che il campo finisce. Rimessa dal fondo per Elesai, che può battere in tranquillità. 43esimo appena concluso, mancheranno 2 minuti da quando batterà il portiere Italo Albanese, più eventuale recupero che sarà concesso dal direttore di gara di oggi, il signor Floreno. Bilancio lungo di Elesai che arriva fino a 3 quarti campo avversaria. Deliz controlla, può correre il 33, torna dietro, si va a fare fallo. Deve stare attento Iezzi perché è già ammonito, calcio di punizione per lo Sciacca. Perché per il fallo poco fa mi sembra che Iezzi sia stato ammonito per proteste ai danni del direttore di gara per un intervento comunque veemente, che si erano fatti un po' a vicenda lui e il giocatore avversario. Tocca ancora una volta a Licata, Mancina a uscire, alla fine arriva Tirone che ha provato il tiro, perdonate il gioco di parole, dalla lunetta però colpisce male il numero 18 dello Sciacca, rimessa per Polizzi che batte corto. Iezzi, ancora Iezzi va dietro, c'è Raimondi. Mendola è bloccato, intervento sul pallone, può andare quindi lo Sciacca, ancora lì a destra con la corsa di Daleo, vede Tirone che non controlla, pallone a metà ripreso da Raimondi che può suonare la carica, Raimondi va a destra, Iezzi è solo ed è in posizione regolare, Iezzi in aria, ancora Iezzi, si allunga il pallone, ha avuto l'occasione qui Iezzi, ma ha sprecato questo pallone, si dispera, è disperatissimo Iezzi. Siamo al
troppo a Iezzi, che viene rincuorato da tutti i suoi compagni. Poteva essere la palla che cambiava la storia di questa partita. Mette fuori il pallone nel frattempo il numero 7 del Partinico Dace, il nuovo arrivato, uno dei tanti non è arrivato, ovvero Trutilò, direttamente da Licata. Adesso scambio con il buon Mangiaracina che va a larga a sinistra, ancora Mangiaracina, prova a mettere cross al centro. È vero che se non c'è lui in aria è difficile ci sia qualcuno che possa convertire il cross in gol, però fatto sta, c'è il calcio d'angolo e batterà Licata. Non abbiamo captato quanto ha dato di recupero il signor Lorena. Fatto sta che Licata potrà andare alla battuta, adesso lo fa col mancino tagliato, esce un'altra volta Mendes, poi Chiarufo, gira palla a Iezzi che fa un ottimo lavoro, ma può giocare il Partinico Dace perché c'è Duli che sono alla carica, larga a destra, rientra Duli, poi si riappoggia a Di Giorgio che cambio gioco per Caronia, controllo, viene fermato il numero 10. Mangiaracina tocca l'ultimo pallone di questo primo tempo, finisce 0-0 la prima frazione. A tra poco con la ripresa della semifinale di ritorno della Coppa Italia Eccellenza fase regionale. Sono molto emozionato perché insomma ci torno praticamente dopo un anno e mezzo e l'ho fatto riflettendo molto su quello che è stato il mio percorso, il mio periodo qua. Avevo voglia di tornare, avere la possibilità di dire le mie cose con grande serenità. È una bella occasione per farlo di presenza per me è ancora più importante che invece una fredda intervista su un giornale. Dunque ho colto l'invito che mi è stato proposto molto volentieri e con la voglia di venire, di fare due chiacchiere, tornare in una città che comunque sapete bene quanto ci tengo, in un momento molto positivo per il Palermo, dunque meglio di così non poteva essere. Guarda, l'ho fatto prima e secondo me bisogna sempre contestualizzare i momenti, le situazioni, capire il punto di partenza. Io penso che quello che è stato fatto un lavoro in profondità di una squadra che con grande bravura aveva vinto i playoff di Serie C e abbiamo affrontato quello che era una strutturazione societaria, sia a livello proprio di strutture, sia a livello di strutture, a livello di giocatori, di rose, di quello che doveva essere il Palermo. Poi quando hai a che fare con le emozioni della gente che giustamente vuole vedere la propria squadra vincere, non è stato sempre facile, ma penso che è stato fatto un lavoro in profondità per far sì che il Palermo tornasse a essere competitivo, creare le basi per un futuro importante, con la consapevolezza di essere in un gruppo, in una società che aveva le potenzialità per far tornare il Palermo dove merita di essere. E ho fatto quello che per me è stato un lavoro di istruzione molto importante, assumendomi tutte le responsabilità del caso, ma l'ho fatto con l'orgoglio di qualcuno che vuole veramente bene al Palermo e mi sono assunto una grande responsabilità, lo rifarei, nonostante probabilmente non era il momento giusto per vincere subito, ma era un momento di passaggio per creare le basi per poterlo fare. No, perché si è andate a rivedere le squadre, le rose, quello che era l'obiettivo che ci eravamo prefissi il primo anno, quella che era la crescita sul secondo anno, che era quello di sempre provare a vincere, ma era quello che c'era bisogno di certi passaggi, capire certi giocatori come si adattavano alla piazza di Palermo. Io penso che dal mercato di gennaio dell'anno scorso il Palermo abbia alzato gli obiettivi, prendendo giocatori di un certo livello, perché per vincere a Palermo ci vogliono determinate caratteristiche. Noi abbiamo cercato di farlo, valorizzando al meglio la rosa, capendo che se certi giocatori potevano esprimere il proprio talento, alcuni l'hanno fatto, alcuni hanno fatto più fatica. Vincere a Palermo è entusiasmante con tutte le difficoltà che questo comporta e di conseguenza c'era un lavoro profondo, in profondità da fare e per me abbiamo dato, io e il mio gruppo di lavoro, attraverso anche la fiducia che la società mi ha dato per quasi 2 anni, creato le basi per far sì che il Palermo si strutturasse, capisse dove potesse agire per migliorarsi sempre e quest'anno sembra che insomma col mercato che è stato fatto quest'estate possa essere forse l'anno giusto. Ma sai, io penso che quando fai questo lavoro la critica fa parte
appunto di quello che fai, è giusto accettare, ci sono quelle costruttive, ci sono quelle sterili, c'è chi non vuol capire cosa stai facendo in quel momento e poi come ho detto io ho il grande rispetto per il tifoso perché alla fine è quello che vive la settimana per vedere la propria squadra, a volte purtroppo non è stato possibile vederla vincere sempre anche se la volontà era quella di regalare, ma la consapevolezza che era quello che volevo dare ma che in quel momento non era possibile farlo se non attraverso un percorso di crescita che doveva essere continuo, sviluppato nel tempo, che ha permesso probabilmente anche alla società di valutare tante cose che ho detto dentro la società e per far sì che certe cose potessero essere un valore nel percorso successivo. Come ti dicevo, dal mercato in generale l'anno scorso il livello dei giocatori in acquisizione è salito tanto, quest'anno hanno fatto una campagna acquista veramente importante, dunque ci sono perso tutti i presupposti, il livello dei competitor, dunque le squadre con cui te ne andrai a giocare, e secondo me è un livello che il Palermo nella crescita di questi 4 anni ha pianificato e ha sviluppato meglio rispetto a quello che era allora il Parma, quello che era allora la Cremonese, quello che era la Cremonese rispetto a quello che era il Palermo qualche anno fa. Adesso sicuramente Venezia, Empoli, Monza sono squadre molto competitive, ma hai la sensazione e la percezione che il Palermo stia completando un percorso e che ci siano tutte le qualità, le caratteristiche, l'allenatore bravo, i giocatori forti per poter vincere. Perché sono bravi, perché sono competitivi, sanno cosa significa giocare a Palermo e questo fa parte di un mondo molto competitivo, sapere reggere le pressioni di Palermo, saperci stare dentro è una grande capacità e loro sono qui perché hanno tutte queste attitudini, sono ragazzi a cui sono molto legato, che a volte ci sentiamo ancora. Comunque auguro loro il meglio per la loro carriera e di vivere magari la grande emozione perché so cosa vuol dire vincere un campionato di Serie B e Serie A Palermo, lo auguro a loro e a tutta la città e a tutta la tifoseria. Fantastiche, lo dicevo prima, sono emozioni uniche perché quando torno qua è sempre bello rivedere amici, conoscenti anche, poi l'affetto sempre dei tifosi è davvero impagabile, veramente, nel vero senso della parola, perciò sono grandi emozioni che porterò dentro per tutta la vita. Ecco. Bene, sono sincero, vedo un Palermo forte, un Palermo che spero possa dire la sua alla lunga. Insomma, non voglio dire così, voglio dire il mio desiderio, ecco, è che il Palermo possa ritornare in Serie A subito, il prima possibile, e ha le possibilità per farlo perché la squadra è forte, l'allenatore è preparato, quindi spero sia l'anno buono. Il percorso di crescita c'è stato, ovviamente i tifosi lo so che vogliono vedere subito la squadra a livelli alti, ma c'è sempre un percorso da fare e quello credo che sia stato fatto e ora siamo abbastanza maturi per tornare su. Ecco perché è forte. I portieri ce ne sono 3 di altissimo livello, tutte e 3. E al momento sta parlando Iorone, ne sta facendo pure molto bene, perciò credo che l'allenatore anche ora stanno venendo da 2 infortuni gli altri, perciò non credo che ci sia uno stravolgimento, però insomma tutti possono giocare e tutti possono fare benissimo. Già ridetto anche questo, che sono un fan di Seba perché sono stato uno di quelli che l'ha promosso tantissimo a Palermo, quindi sono convinto che alla lunga possa davvero essere un portiere di altissimo livello, non solo per il Palermo ma anche per squadre davvero blasonate. Ecco. Tantissimo, sai, quando hai dei difensori esperti che sanno cosa fare, sanno anche aiutarti da portiere, è sempre una sicurezza che hai. Quindi più persone esperte ci sono, più ti puoi confrontare, insomma. I giovani ovviamente fanno sempre comodo perché portano entusiasmo, portano forza, portano linfa nuova, però avere un difensore centrale come Bani, insomma, ti dà tantissimo. Ottimo giocatore, anche lui sarà sicuramente un giocatore di grande prospettiva, ma chiunque in questo Palermo è stato costruito veramente bene e penso che alla lunga davvero possa toglierci davvero tantissime soddisfazioni. L'ho detto prima, credo Iorone al momento, se non capita qualcosa, cioè qualcosa voglio dire, qualche sconfitta ripetitiva, non credo che l'allenatore andrà a stravolgere troppe gerarchie. Ecco, al momento Jess sta facendo molto bene, quindi penso che
che parlerà lui da qui alla fine, almeno che ovviamente, come ho detto prima, non ci sia qualcosa di clamoroso. Direttore, buonissimo inizio per l'Avellino che di fatto è matricola soltanto per modo di dire per quello che si è visto finora in campo. Sì, abbiamo sicuramente impattato bene, anche se in realtà la prima partita abbiamo sofferto, abbiamo fatto tesoro degli errori fatti a Frosinone già nella partita, già nel secondo tempo di quella partita e poi successivamente abbiamo capito un attimino come affrontare la categoria. Al di là della qualità, l'Avellino non può prescindere dagli elementi legati alla grinta, al piglio giusto da avere in ogni contrasto, in ogni giocata. Ecco, tra l'altro ha nominato il Frosinone, Frosinone che si trova lassù in classifica. Secondo lei, dopo le prime giornate, si può già delineare quelle che possono essere le forze in campo, soprattutto ai piani alti della classifica? No, secondo me no, infatti è proprio per questo che preferiamo tenere i piedi per terra e continuare nel nostro percorso umile ma fatto di coraggio, perché sappiamo bene che nelle prime giornate soprattutto alcuni club che hanno delle rose importanti non hanno ancora, tra virgolette, trovato la quadra, ma alla fine quando ci sono dei valori, i valori usciranno fuori e secondo me adesso inizierà un nuovo campionato con la ripresa. Ecco, visto che siamo a Palermo, parliamo appunto della formazione di Inzaghi. Sicuramente l'avrà guardata giocare. Che impressione le ha fatto e quali possono essere le prospettive, soprattutto le rivali per la promozione? No, tra le grandi il Palermo è una di quelle poche società che mi ha già dato l'impressione di essere una squadra già ben quadrata, infatti ha avuto subito un impatto importante, ma al di là della qualità del gioco si vede proprio che hanno spessore e hanno le qualità giuste secondo me per raggiungere i loro obiettivi.
Pronti per ricominciare qui dal Favazza di Terrasini, 0-0 ancora tra Partinico Dace e Unitas Sciacca, un risultato che non è stato ancora violato, però comunque entrambe le squadre sono andate vicinissime a trovare il gol del vantaggio. Prima il club ospite, prima lo Sciacca con la traversa sfiorata e poi un palo di Garufo, e poi dopo il Partinico Dace ha avuto la grande occasione, prima con il salvataggio sulla linea di Pierce e poi con la traversa di Mendes. Occhio però a Iezzi, Mendes lascia questo pallone buono per Caronia, che ha provato il destro a giro ma non è entrata questo pallone, questa idea del numero 10, che però ha fatto già capire un pochettino come andrà questo secondo tempo, come vuole che il Partinico vada questo secondo tempo. Adesso pallone che torna ad essere dello Sciacca. Andiamo con le formazioni che inizieranno dal via questo secondo tempo, già hanno fatto, mentre Caronia ridà praticamente il pallone ad Elesai. In porta per il Partinico Dace c'è Polizzi, poi Martignetti, Di Mercurio, Raimondi e Duli dietro, con Di Giorgio, Trifilò e Mendola a centrocampo. Davanti Caronia, Iezzi e Mendes come prima punta. Occhio a questo pallone, buono per l'attacco dello Sciacca, ma c'è sempre Capita Raimondi che dice di no. Poi Iezzi prova a evitare la rimessa con le mani avversarie ma non ci riesce. Sciacca che ritorna in campo con Elesai in porta, dietro Moser, Pierce e Rallo, centrocampo abbastanza folto con Daleo, Garufo, Teriz, Geraci e Tirone. Davanti c'è Licata alle spalle di Mangiaracina. Queste le scelte di mister Broccoleri, un po' anche obbligate. Adesso riprende palla Garufo, ha rischiato qua, e poi un'altra volta il numero 4 che ritorna del pallone, c'è Tirone non riesce a liberare lo spazio per andare alla conclusione. Adesso potrebbe ripartire Caronia, c'è Mendes che lotta sempre con Pierce, poi ancora una volta Tirone, stavolta gira Garufo, prova a cerchiare Mangiaracina, Tirone può arrivare su questo pallone, ancora Mangiaracina in area, il destro di Mangiaracina che finisce fuori, e questo è stato forse il colpo più pericoloso contro il palo di Garufo dello Sciacca in questi primi 48 minuti. Il pallone in campo, alla lettura delle formazioni ci viene facile dire che saranno praticamente gli stessi, sono gli stessi i 22 che hanno iniziato la gara, che hanno anche iniziato il secondo tempo. Ricordiamo anche a terna arbitrale oggi il fischietto là il signor Pierluigi Florena della sezione di Messina, assistenti il signor Conticello della sezione di Catania e il signor Casisa della sezione di Palermo. Occhio qua a Caronia, riprende palla ma commette fallo, si arrabbia tutta la parte dei tifosi di casa per questo fallo di Caronia sul Moser, che rimane a terra anche un po' dolorante, forse un crampo per il brasiliano che si rialza, dolorante, ma può continuare. Regolamento della Coppa Italia Eccellenza, la fase regionale vede le 32 squadre che fanno parte dei due gironi di Eccellenza Siciliana giocarsi il titolo di migliore della Sicilia. L'anno scorso a vincere proprio lo Sciacca contro l'Avola il 15 gennaio 25. Oltre a questo pallone che poteva essere buono per Daleo, ma deve per forza di cose ritirare la sua candidatura a prendere questo oggetto della contesa che stava correndo alle parti destre del campo. Come dicevo poco fa, il regolamento è quello abbastanza classico, con due squadre, 16esimi, ottavi, quarti, si arriva alle semifinali, sempre match, andata e ritorno, si arriva alle semifinali e abbiamo Partinico Dace e Sciacca che si devono giocare gli ultimi 90 minuti di questo round con un vantaggio minimo a pensare dello Sciacca. Qua può andare Mangiaracina, fermato da Di Giorgio che entra perfettamente spaccata, può andare lontano quindi Caronia, allontana stavolta tutto Geraci. Questo è il cuore, la grinta, e soprattutto segnaliamo un bellissimo abbraccio tra Garufo e Caronia a telecamere lontane. Questo a far capire che oggi c'è
c'è tanto agonismo, ma soprattutto c'è tanta voglia di fare bene, c'è tanto rispetto tra le due squadre in campo e si vede anche da come stanno giocando. Occhio qua il pallone per Geraci recuperato, lotta anche di Cata, era in realtà per Di Giorgio il pallone, Raimondi però colpisce male, stava quasi per regalare un'occasione importante al suo avversario più vicino. Qua lotta Iezzi con Rallo, ancora Iezzi a mantenere il possesso perché ottiene una rimessa laterale importantissima. Gara di cuore e sacrificio per Iezzi, forse un po' stanco, si vede come è arrivato su quel pallone al 45esimo, su quel rilancio perfetto di Capitan Raimondi. L'avesse controllata meglio, ma con i sé, lo sappiamo, non si fa la storia, soprattutto non si vincono le coppe, non si vincono i mondiali, così come dice un grandissimo del giornalismo italiano sportivo, però il grande Carlo Manzini, che salutiamo, gli auguriamo ovviamente di poter affrontare al meglio questa nuova gara che deve vincere nel corso di questa off-season la Formula 1, ma siamo in piena season di calcio e soprattutto siamo nel pieno della gara tra Partinico e Sciacca, che però Licata deve già abbandonare. Esce il capitano per lo Sciacca, al suo posto entra il numero 73 Alex Scalia, mossa chiaramente difensiva perché esce Licata che stava facendo praticamente il trequartista, entra Alex Scalia, classe 2004, giocatore molto giovane, proviene dal Castrum Favara e soprattutto dopo l'ultima esperienza in eccellenza lombarda con la maglia della Tritium, lui che è prodotto parte del calcio palermitano, del calcio nostrano, poi ha provato la grande chiamata al nord, alla Pro Vercelli, dove comunque anche guadagnato qualche comunicazione in Serie C, poi gli infortuni non gli hanno reso la vita facile. È un difensore tutta garra e che soprattutto si è guadagnato l'affetto dei tifosi d'accensi nel corso delle ultime gare. Occhio, questo pallone è entrato nel frattempo lo Sciacca con Daleo, ancora Daleo, Polizia a bloccare e poi esce addirittura in rovesciata. Qui il Partinico Dacia con Trifilo, poi è proprio Trifilo a ricevere il colpo, grande presa di Polizia, ma tanto vale che era tutto fermo. La corsa di Daleo ora può essere un tema, Daleo che sta giocando a sinistra dopo che nel primo tempo gioca a destra, sempre nel lato vicino alle panchine praticamente, l'esterno dello Sciacca, che dobbiamo capire anche un pochettino come si è risistemato, mi sembra un 3-4-2-1, diventa più un 5-2-2-1, con Delizia resta a fare praticamente il trequartista alle spalle di Mangiaracina assieme a Tirone. Fallo, qui subito un fallo da un giocatore del Partinico Dace, calcio di punizione allora per i padroni di casa che possono mettere ancora pressione allo Sciacca, che con l'ingresso di Scalia sicuramente stanno aumentando a dismisura la presenza difensiva nella propria area di rigore. Qualche maglia bianca c'è in aria, vi ripeto, tutte le maglie bianche, eccezione fatta per chi batte e per l'ultimo baluardo che dovrebbe essere sempre Di Giorgio e Caronia che va a battere, fischia Florena, scodella del 10 a cercare Iezzi. Non era male l'idea, con Iezzi chiamato sul secondo palo a scavalcare tutta la difesa dello Sciacca. Era uno schema e stava anche riuscendo. Caronia. Scagliere chiama calma. Adesso può andare il numero 73. Adesso a cercare la corsa. Delizia al contrario, che stava rinvenendo verso la parte di campo dei Saccensi in questo secondo tempo, attaccheranno verso destra il vostro schermo. Adesso Delizia andrà a girare questo pallone per Mangiaracina, vince un altro contrasto di Mercurio che poi viene atterrato, calcio di punizione per il Partinico Dace.
scontro con Tirone. Ancora Partinico prova a giocare questa sfera, ma è complicatissima. Ancora Sciacca. Garufo. Dietro il pallone di Geraci, addirittura dell'Esai. Pressa forte Mendes, Esai preferisce andare dalle parti dello schieramento offensivo dello Sciacca. Riprende palla però Raimondi, Incraduli. Iezzi, molto basso. Di Giorgio. Iezzi, centra. Preferisce tornare dalle parti di Martignetti, poi di Mercurio, ancora prova a farsi vedere di Mercurio. Fallo! Ne aveva saltati due, l'ultimo colpo glielo infligge Desiderio Garufo, che nel frattempo è diventato anche il capitano dello Sciacca dopo l'uscita di Licata, il primo cambio finora unico della gara quando siamo arrivati al 56esimo. Calcio di punizione per il Partinico Daci, così come in occasione della punizione battuta qualche secondo fa è sempre Caronia a battere, ma stavolta dalla parte mancina del campo, molto vicino alla barriera messa da Elesai. Va Caronia sul secondo palo, spizzata da parte di Trifilo, se non vado errato. Alla fine però il pallone torna ad essere dello Sciacca con Elesai che andrà alla battuta. Elesai va lontano a cercare un'altra volta Mangiaracina che sbilancia Raimondo. Calcio di punizione, può battere quindi il Partinico Audace, ancora con lo scambio di sulla destra. Catena che sembra voler essere più intenzionata rispetto a quella mancina a far male, anche se Di Mercurio si è messo in testa di fare qualcosa di interessante lì. Poi qua Moser allontana il pallone, giallo, poteva forse evitare Bruno Moser. Il pallone si è perso nei meandri del parcheggio del Pavazza. Il brasiliano è il terzo ammonito della gara. Dopo Garufo e Iezzi, Moser è il terzo ammonito della gara. Come dicono anche qua in tribuna, un po' ingenua l'ammonizione per Moser, perché qua poteva anche evitare sinceramente il brasiliano. Ci saranno tempi dove fare questo tipo di giocare sarà più utile. Occhio a Mangiaracina, in due su di lui Mangiaracina vince il rimpallo, ma comunque c'è Raimondi che continua a lottare e soprattutto ottiene la rimessa con le mani. Si lamenta nei confronti del signor Casisa invece Raimondi, ma è tutto buono, può giocare il Partinico Daci, ancora con il pallone che gira alle parti di Di Mercurio che va lontano. Mendes anticipato, poi Garufo prova a stoppare, c'è Mendola che cerca di fare ordine, alla fine Teliz atterrato, calcio di punizione, fallo di Giorgio che sbilancia Teliz e sarà quindi battuta alla lunga distanza per lo Sciacca, che però può contare su giocatori di ampio tasso tecnico. Vediamo altri elementi della panchina di mister Bruccoleri che si stanno scaldando, stanno aumentando l'intensità del riscaldamento. Sono molti di più per ora quelli del Partinico Daci, addirittura 5 se non 6 quelli che sono in questo momento in lista per entrare. Attendiamo la battuta di questo calcio di punizione. Fischia ora Torena, Scodella al centro, è alta la bandierina del signor Casisa. C'era stato il gol dello Sciacca, lo schema che funzionava ha funzionato per mister Bruccoleri, lo stacco di testa, ma era in posizione irregolare, se non vado errato Mangiaracina, ma sicuramente rivedremo meglio più tardi. La prima cosa che ho avuto intenzione di controllare era proprio la bandierina del signor Casisa nel dubbio
che c'era pervenuto qui sugli spalti del Favazza. Sciacca che ha fatto gol, ma era tutto fermo per fuorigioco su questo tentativo di Telic di aprire il campo da questo calcio di punizione. Qua giallo annunciato per il giocatore del Partinico Dace che atterra da Leo. Momenti di confusione, è salito un'altra volta il termometro della gara, calcio di punizione giallo per Trifilo. Questo fallo su da Leo. Anche Trifilo quindi spunta nel taccuino dei cattivi. Il quarto minuto della gara, ancora prova uno schema lo Sciacca con Telic che però perde l'attimo giusto. Palla per Caronia che lascia il pallone ai suoi difensori. Ora di gioco 0-0. Aveva provato a modificare il risultato dello Sciacca, ce l'aveva fatta, ma Polizzi era stato battuto da un giocatore in posizione di fuorigioco. Proprio Mangiaracina, se i miei occhi non mi hanno tradito, era l'uomo che era in posizione irregolare. Qua va a pressare forte Mangiaracina. Alla fine può giocare ancora una volta lo Sciacca. Atterrato Garufo, non c'è fallo per il direttore di gara. Colpiva la nuca Garufo, la stocca la testa, prova magari a far stoppare il gioco, ma può andare Di Mercurio, si arrabbia un po' Telic, può giocare per il Partinico Dace con Trifilo, prova a scambiare con Di Mercurio, riprende palla regolarmente Bruno Telic che poi riesce a dare la possibilità di partire in contropiede a Daleo, velocissimo il 26, anche a Daleo, poi Raimondi tocca, ma quando il pallone è già riuscito. 62esimo, 0-0 tra Partinico Dace e Sciacca. Ricordiamo che in caso di pareggio passerebbe lo Sciacca, in caso di vittoria saccense passerebbe lo Sciacca, in caso di vittoria del Partinico Dace, se avviene per un solo gol di scarto, andremo ai calci di rigore direttamente, senza passare dai supplementari. La novità di questo anno, di questa edizione 25-26. Qua occhio, pallone che viene recuperato da Trifilo che lotta anche a terra. Trifilo insiste, poi serve vicino a lui Caronia, ancora Trifilo, non si chiude il triangolo. Pallone in questo momento per il Partinico Dace. Pardon, per lo Sciacca. Messa con le mani. Andiamo alla battuta. E adesso Raimondi allontana a cercare Pierce che anticipa un'altra volta il suo avversario, che non sarà più Mendes, che ha lasciato il campo. Adesso toccherà Macaluso. Calcio d'angolo per il Partinico Dace. Occhio a questo pallone che arriva al centro dell'area di rigore, ancora una volta esce lo Sciacca, poi può tornare a Iezzi che aveva battuto. Iezzi col mancino bloccato da Scalia, rimessa che diventa calcio d'angolo per il Partinico Dace. Attendiamo per la battuta di questo calcio d'angolo, si allontana Iezzi, andrà a Caronia, quindi pallone che arriva al centro, un'altra volta esce Garufo e poi Di Giorgio mette giù Iezzi, ultimo tocco di Mangiaracina, prova a farsi vedere quindi un'altra volta lo Sciacca.
Giorgio. Iezzi, può andare il Partinico ancora con il suo numero 11. Sempre Iezzi, torna da Di Giorgio. Di Giorgio ancora per Di Mercurio, ultimo tocco di Teliz, rimesso sempre per il Partinico. Caronino. Ancora Partinico, prova a girare questo pallone, addirittura a prendere il mister Giannusa. C'è pronto un cambio per lo Sciacca, anche perché è rimasto a terra Geraci. Sta per entrare il numero Fabrizio Foscari, anche lui un ex San Vitolo Capo, arrivato nel corso di questo mercato di dicembre a Sciacca, vediamo che esce al suo posto. Forse proprio Geraci, che è l'audicante di Trump, è proprio lui a lasciare il campo, mentre poco fa ricordiamo l'uscita di Mendes, l'ingresso di Macaluso, cambio normalissimo. Non ha convinto Oscar Mendes, una traversa, tanta garra, tanta lotta lì sul tre quarti campo, ma senza mai colpo ferire. Invece Macaluso conosciamo per le sue qualità già dal precedente campionato di promozione. Adesso attendiamo ovviamente una sua possibile firma. Intanto il pallone torna ad essere del Partinico Audace. Non si vede ancora Retucci, che non è al meglio, lo sappiamo. Non è qua buono per Iezzi, lotta con Luis Scalia, che rimane attaccato a lui come una figurina, poi lo aiuta Tirone. Fallo commesso da Tirone su Iezzi, che aveva recuperato il pallone. Tirone ha tirato, perdonate anche in questo caso il gioco di parole, la maglietta del numero 11 avversario, e poi anche un po' a prendersi il fallo, perché non era evidentissimo, è stato bravo, ed è anche il lavoro che deve fare in questo momento Iezzi. Sempre Caronia, Di Giorgio a destra, molto defilato. Caronia va infatti in aria, Elesai col pugno, poi Raimondi rifilò, lotta forte da Leo, riprende palla e potrebbe anche ripartire lo Sciacca con un fallo molto brutto qui da parte di un giocatore del Partinico. Si tratta del neoentrato Macaluso, che diventa anche un altro degli ammoniti di questa gara. Fallo abbastanza pesante anche, possiamo dire, su Luciano Piers, che stava ripartendo in contropiede, stava fermato con le cattive, e quindi calcio di punizione per lo Sciacca, giallo per Macaluso tra le fila del Partinico Audace. Adesso occhio, perché c'è ancora movimento in panchina per qualche nuovo ingresso. Ovviamente ora non si gioca più praticamente. Pierce probabilmente peggiore, perché il colpo è stato importante, ma anche e soprattutto per una ragione di tempo, di secondi che passano inesorabili per il Partinico Audace, lentissimi invece per l'Unitas Sciacca, che vuole centrare quella che sarebbe la seconda finale di Coppa Italia d'Eccellenza, fase regionale consecutiva, e soprattutto un importante bonus è che si giocherà al Gurrera, si giocherà nel tempio nero-verde, e quindi questo ovviamente è anche un bonus importante. Lo Sciacca ha sempre vinto al Gurrera quest'anno in Coppa, tranne nella gara contro il Licate, dove comunque ai rigori riuscì ad avere la meglio, quindi che adesso va lontanissimo, addirittura aveva provato Elesai a fregare Polizzi, che era abbastanza lontano dai pali, però molto in sicurezza Polizzi. Lotta forte Macaluso, e deve stare attento perché è già ammonito. Anche Iezzi ci mette il fisico su Moser, non è buono ancora per Mendola, che poi però non riesce ad arrivarvi. Ancora Mendola, tocca per ultimo, rimessa per Elesai.
scommessa al fondo per Elesai. Noi vi ricordiamo che in questo momento, comunque in contemporanea, sui nostri canali c'è Castellammare Calcio contro Accademia Trapani, a cura del nostro carissimo Marco Gelluso, che oggi fa anche gli anni, quindi tanti auguri a lui. Se dovete andare a commentare sotto la sua live, mandando gli auguri. Intanto però c'è lo Sciacca in aria con Teliz, che va dove c'è Garufo, lo scambio con Foscari, che ha provato in ogni modo ad arrivare su questo pallone. Scalia poi, ne è entrati il mister Brucculeri, prima Foscari, poi Scalia, ancora Foscari, va alle parti di Teliz, Daleo, Foscari può giocare, Fabrizio Foscari, torna dove c'è Daleo, Teliz ancora per l'ex San Vito, Foscari in mezzo a una serie di maglie bianche, perde il pallone, poi lotta la terra, c'è un fallo commesso da Foscari che evidentemente ha trattenuto il pallone, poi viene rialzato quasi a forza dal giocatore avversario. Ci aveva provato Foscari, tanta grinta, ma alla fine serve anche lucidità, e in questo momento ne serve tanta allo Sciacca per durare altri 20 minuti sul recupero, seguiti da un tifo fantastico, seguiti dalla buona stella di mister Bruccoleri. Ma adesso occhio, perché Macaluso viene fermato da Luciano Pierce, che ha cambiato il suo marcatore, ma non cambia ovviamente la marcatura, potremmo dire. Cambia il marcato, non la marcatura. Questa forse è la frase detta in italiano corretto per quanto riguarda Luciano Pierce. In questo momento sta facendo comunque una gara di alto livello, e pensate che forse ha fatto lui il salvataggio migliore al pari di quello di Elesai, però su un suo tiro, quindi insomma un pochettino croce e delizia di questa prestazione difensiva dello Sciacca, l'argentino, che adesso serve Foscari. Una palla Garufo, alla fine la dà Daleo qui Foscari, che si riappoggia dietro e lo Sciacca perde minuti. Lo Sciacca perde tempo con uno dei suoi capisaldi per il possesso palla. Trovare sempre linee di passaggio interessanti come questa poteva essere per Foscari da parte di Daleo, si erano scambiati per un attimo i due. Pallone che torna all'Elesai. Scalia va a lottare duro con Macaluso. Scusate, c'è una jeep da spostare davanti al cancello, grazie. Una jeep grigia. Fallo commesso qui da Macaluso. Mentre che Vieni per la 3, sei urgente, un annuncio sull'altoparlante del campo, del stadio comunale. Non ci interessa. Speriamo che il proprietario di questa jeep grigia possa andare a spostare prima che arrivi qualcuno. Spostare la macchina di sua sponte. Ma torniamo alla partita, dai. Elesai va lontano, l'altra volta Polizzi. È un po' un tran ricorrente. Quando Elesai ha il pallone, questo fa capire anche la potenza di calcio che ha l'Italo albanese. Prende palla un'altra volta il Partinico con Caronia che rinvia addirittura sul disco di centrocampo. Raimondi per Di Mercurio, ancora Di Mercurio, lo scambio con Iezzi. Di Mercurio allunga questa traiettoria Garufo. C'è ancora Caronia a lottare con Tirone. Caronia in mezzo a una serie di maglie blu, lotta e poi riprende palla Teliz, che va c'è Tirone, si scorda però di controllare la palla. Intervento regolare sul Tirone. Polizzi gioca il Partinico Audace. Non importa che Tirone sia a terra, va dove c'è Iezzi, questo pallone, controllo di Iezzi privato, la riprende Elesai. Si è rialzato Tirone, Elesai aspetta che si rialzi a tutti gli effetti, però il numero 18 continua a toccarsi la caviglia. Poi Moser ritorna da Elesai. Ma lontano il portiere ex Juve a cercare ancora la corsa di Tirone. Cambia lato di Mercurio, va dalle parti l'altra volta del buon
di meno, perché quando vanno là, dall'altra parte è più difficile per noi raccontare i dettagli. Così come qua Macaluso ha provato a fare spalla a spalla con Daleo e con Pierce, ma non è riuscito nella sua impresa, rimessa con le mani, che batterà proprio Domenico Daleo. Arriviamo al 75esimo, arriviamo al momento del cambio per il Partinico Audace, perché esce Duli che già è a bordo campo, entra il numero 14 Alfano, e questo è un cambio chiaramente offensivo, perché esce un difensore, entra un giocatore che sa fare gol. Alfano ha segnato già 2 reti in questa stagione di Coppa, e quindi è un cambio che sciorina chiaramente la volontà di attaccare per quanto riguarda mister Giannusa. Quale giocate favolose di Mercurio. Può cambiare campo adesso Caronia, che aspetta però un attimo, fermato Caronia, rimessa con le mani per il Partinico Audace, che può rimanere comunque là davanti. Ancora per Di Mercurio, che ha cambiato fascia in questa ultima azione, breve azione, e quindi calcio d'angolo per il Partinico Audace, ancora con il talento di Mercurio dirottato momentaneamente a destra. Tocca a Caronia, può cambiare tutto da un momento all'altro. Caronia, palla al centro, anticipato da Scalia. Qui ancora pallone buono per Alfano, che entra in aria. Alfano vuole troppo, ultimo tocco di Alfano, ha voluto tanto, ma questo è lo strappo, questo è il talento che ha a sua disposizione Alfano. E adesso al 77esimo è 0-0. Iresai può andare a battere, ancora il portiere dello Sciacca in fuori gioco netto, mangia la Cina, e allora ancora pallone che Macaluso gira male, e quindi qua Foscari sbaglia il passaggio per Daleo, che sembrava più una formalità. Lotta di Giorgio, lotta forte con Daleo, alla fine l'ultimo a toccare il pallone è Di Giorgio, ma comunque commette fallo perché lo trattiene, e quindi calcio di punizione. Si arrabbia Manfredi Di Giorgio, ma il pallone intanto torna ad essere dello Sciacca, torna ad essere della squadra che in questo momento è in vantaggio, in virtù anche dei gol siglati nella gara di andata. Il gol nella gara di andata esce Caronia, dentro Calagna, anche lui 2 gol in questo cammino di Coppa, così come Alfano. Le spalle di Caronia appunto sono i migliori. Occhio però, prima che lo Sciacca prova a girare nuovamente verso la porta di Polizzi, poi Foscari non gira bene, c'è Di Giorgio che va lontano con questo rilancio a cercare proprio Calagna, che prova subito a farsi vedere. Calagna, sinistro! L'idea c'era, e anche la realizzazione, perché parliamo poi di un talento come Calagna. Potrà andare Elesai alla battuta. Perde tempo Elesai e c'è giallo. È la seconda ammonizione per perdita di tempo che lo Sciacca vede inflitta a suo sfavore dopo quella di Moser. Qua occhio proprio al brasiliano, che non riesce a evitare che questo pallone arrivi a Macaluso, che chiama in causa Alfano. Può andare Alfano, largo a sinistra, ancora lui, Alfano riesce a passare in mezzo a 2, Alfano è in aria, colpito, non c'è rigore, non c'è nulla da segnalare, solo calcio d'angolo. Una giocata ai limiti del paradosso di Alfano, che passa in mezzo a 2. Ora occhio, perché c'è questo calcio d'angolo per il Partinico Audace.
Pallone che arriva in aria, la toccata, stavolta un giocatore in maglia bianca, Di Giorgio, stoppa, va lontano, senza saperne leggere né scrivere, a vuoto Iezzi, può controllare quindi un'altra volta Mangiaratina, mette fuori il pallone, qui, Trifilo, poi c'è cambio per lo Sciacca. Elia si era disinteressato di andare a prendere questo pallone perché c'è un cambio. Entra il giovane Federico, fuori Oscar. Questa è una bella scelta il mister Piccoleri. Non mi sembra che Foscari abbia un problema e quindi chi lo sa, magari deve anche essere una bocciatura. Non mi sembra molto contento guardando come esce Fabrizio Foscari, ex San Vito Capo, in questa nuova avventura allo Sciacca. Esce proprio lui che era entrato nel corso del secondo tempo. 10 minuti invece per Federico, qua a terra Scalia, andare Moser, ancora lui, Moser lotta, pallone buono per Tirone, anche Tirone può giocare, Tirone la riprende Moser, fermato, e allora Di Giorgio, e allora la riprende anche Calagna, cambia gioco, va dove c'è un'altra volta, Iezzi mette fuori Scalia, l'applauso dei suoi compagni. Adesso Iezzi appoggia dietro per Alfano, ancora lo scambio tra i due, Alfano sempre per Iezzi, sempre loro due, vogliono inventare lì a sinistra, Iezzi, esce Scalia, un'altra volta, super preciso. E qua Moser rischia sul pressing di Iezzi, non gli ha dato comunque un pallone tranquillo Teliz. E allora ancora Partinico Audace, ancora con la corsa, la speranza di Iezzi che prova ad andare lì a sinistra in mezzo a tre, pallone che passa, la può prendere Lesai. 82 sul cronometro di gara. Va lontano Lesai. Mette fuori il pallone Partinico Audace. C'è un cambio nel Partinico Audace, entra il numero 16 30 Coste, esce, se non vado errato, il numero 8 Mendola. Quelli che sentite sono i tifosi dello Sciacca che stanno dando tutto per condurre i propri beniamini verso questa seconda finale consecutiva. Ancora Moser a cercare lo scambio, Moser cross al centro, la stoppa di Giorgio, prova ad andare lontano, non è male, ma Caruso anticipato, inizia un ping pong tra le due squadre, va a mettere giù poi lo Sciacca, ritorna perfettamente Moser rischiando che ha già morito, poi qua mette il pallone fuori un po' a caso anche qui Rallo, lotta il Partinico, non c'è fallo da segnalare, ancora Di Giorgio, bloccato anche lui, un'altra volta, stavolta c'è fallo, giallo anche per il neoentrato Federico. Calcio di punizione per il Partinico Audace. Mercurio, Podella e Lesai.
è sicuro e va subito lontano perché può correre Mangiaracina contro Polizzi che esce, rimessa con le mani per lo Sciacca, Polizzi dà subito il pallone a Alfano che aspetta, fa un po' il gioco dello Sciacca, ma meglio così perché così si risistema il partito audace e adesso Moser arriva piano piano, dice tranquillo, poi tu puoi tenere anche il pallone, tanto a noi importa perdere secondi. Moser per Mangiaracina sulla bandierina, numero 11, mantiene il pallone, siamo all'86esimo, ma intanto continua a mantenere il pallone, lo Sciacca esce in qualche modo con Tirone può ritornare da Moser che sta aiutando anche i suoi compagni di davanti. Moser mantiene il pallone sulla bandierina, a terra Moser, l'ultimo tocco è del brasiliano e quindi rimessa per Polizzi, ma c'è un cambio. Pallone ancora per lo Sciacca, andare lontano, poi qua formazione ospite, ricordiamo, è avanti e per ora sta ottenendo quello che voleva, ovvero la qualificazione. E l'Esai qui chiama la palla a gran voce, 87esimo, mancano 3 minuti più recupero alla fine, il partito audace è la ricerca di un gol che sarebbe storico, che porterebbe la gara ai rigori. Lo Sciacca invece deve mantenere questo piccolo, minimo, preziosissimo vantaggio, anche se qui commette fallo Teliz, che ormai è l'unico attaccante assieme a Mangiaracina. Petucci mi sa che non entrerà. Occhio, però il pallone per lo Sciacca che diventa il partito audace in realtà, e quindi ancora Alfano per Martignetti, Raimondi fermato qui, l'avanzare del partito audace, può andare quindi lo Sciacca in contropiede con Federico che aspetta, Federico prova il sinistro, la prende Polizzi, tentativo velleitario del 32 che però aveva provato quantomeno a perdere più tempo possibile, è mancato qui il velocista forse allo Sciacca, qua Scaglione è anticipato e allora occhio perché può ripartire a sua volta la formazione in maglia bianca con Iezzi in aria, Iezzi colpito, c'è un rosso, non è rigore, non ha indicato il dischetto, ha indicato la rimessa dal fondo, quindi siamo fatti prendere tutti all'entusiasmo, non è rigore, anche i giocatori dello Sciacca avevano le mani nei capelli, però poi l'arbitro ci ha subito pensato a dire ragazzi non è rigore, tutti calmi, espulso un componente della panchina del partito audace. Che confusione in questa parte finale di gara, eravamo tutti convinti fosse calcio di rigore, dalla semiotica anche l'arbitro che aveva indicato chiaramente il centro dell'area, in realtà stava dicendo che è rimessa al fondo, e allora occhio perché lo Sciacca ha corso un brivido sulla sua schiena, ma adesso deve stare attento, adesso inizia l'ultimo minuto e poi sarà recupero. Occhio, ancora il partito audace là a destra, Calagna mette al centro, ormai c'è Raimondi fisso in aria, poi qua colpo con il braccio di un giocatore del partito audace e occhio perché credo fosse Trisilo, non c'è giallo, c'è semplicemente 4 minuti di recupero. Il direttore di gara ha indicato con il 4 alzato sulle sue mani, anzi su una sola mano, il recupero inizia ora praticamente, a momenti saremo al 94esimo, forse andremo anche un po' più in là. Sacche di Mercurio ha il pallone, c'è solamente il recupero che separa lo Sciacca alla finale,
ma attenzione ad Alfano che può ripartire, il partito da non è domo, anche se qui sbaglia Alfano. C'è un'altra grande chiusura di Moser, lotta un'altra volta l'ultimo baluardo rimasto della formazione di casa. Qua da Leo, pallone che colpisce uno degli alberi che fa da contorno al Favazza. Lotta Trentacosta assieme a Lugliezzi che tocca, che fa toccare il pallone per ultimo a Moser. Streberger, l'americano, è entrato nel corso degli ultimi minuti di questa partita. Che bello, che finale! Coschi arriva, esce un'altra volta lo Sciacca, ma attenzione a Iezzi che prova il destro, colpisce il petto di Scalia e poi può andare ancora una volta qui la corsa di Mangiaracina, ancora lui, Mangiaracina, torna a Tirone per Teliz aspetta e va a sinistra dove c'è Federico, manterrà il pallone sulla bandierina con ogni probabilità Federico che poi va a sbattere sul triplo. È di Federico. Può andare il Partinico Dace. Trentacoste, il dribbling su Tirone, Streberger lascia passare il pallone. C'è Di Mercurio ormai visto dietro assieme a Martignetti perché Raimondi sta facendo la punta. Ancora Streberger a vuoto e va lontano. Brallo e tira un respiro lo Sciacca e tutti gli ultra e tutti i tifosi venuti qua. Occhio a Iezzi, mantiene il pallone Iezzi ma non riesce a controllare. 92 ormai trascorsi, mancano meno di 2 minuti alla fine. Iezzi è disperato, la stessa identica faccia, lo stesso identico modo di porsi di quando aveva sbagliato quel controllo. E Lesai andrà a battere, non può perdere tanto tempo perché è già ammonito Lesai, non vuole saltare ovviamente quella che sarebbe l'eventuale finale. Streberger a vuoto, va lontanissimo Garufo, ormai non c'è più nessun schema, ormai non c'è più nulla da salvare, non c'è più nulla da perdere per il Partinico Dace. C'è invece un'infinità di motivi per i quali lo Sciacca non vuole che il pallone passi dalla linea di porta che sta difendendo Lesai. Ultimo minuto, ancora Iezzi, può centrarsi Iezzi su tre quarti campo, riesce a servire Raimondi, rimpallo che favorisce ancora Iezzi. Alfano a vuoto, c'è Trentacoste comunque, mette il pallone al centro e Lesai prende il primo aereo e vola su questo pallone, vola verso la finale. 35 secondi, va lontanissimo Lesai, pallone che termina vicino alla panchina. Saccense, c'è Streberger, ancora l'americano, prova a scoprire una nuova terra, va a destra, che va dove c'è l'altra volta Lesai, le ha prese tutte, nulla da dire. Questo è avere un portiere esperto, forte, talentuoso come Antonio Lesai. E adesso da lontanissimo, un'altra volta, stesso tran tran, la trama identica. Abbiamo passato il 94esimo. Forse l'ultima azione per il Partinico Dace, o forse fa giocare ancora un po' Lorena. A giocare ancora un po' Florena. Polizzi deve andare lontano il Partinico Dace, deve andare lontano per cercare i calci di rigore, per cercare una speranza che va sempre più assopendosi. Occhio a questo pallone da lontano e lo Sciacca in trincea esce esultando, ottenendo quella che è la qualificazione per la seconda volta consecutiva alla finale regionale della Coppa Italia d'Eccellenza. Vedete la panchina dello Sciacca, i tifosi che stanno infestando da questo pomeriggio il campo Favazza. Lo Sciacca
ottiene l'accesso per il secondo anno consecutivo alla fase più bella di questo torneo, la finale, e avrà contro Al Ghurrera in casa propria la vincente, Modica Piccoli. Non abbiamo aggiornamenti a riguardo. Piange Garupo, piange dall'emozione, esulta Lesai, l'eroe di oggi. Il Partinico Dace comunque merita più di un applauso, una squadra coraggiosa, solida e che oggi è andata a un gol solo da smorzare tutte le certezze che lo Sciacca ha costruito nel corso di questo progetto partito nell'anno del Covid e proseguito fino a questa seconda finale. Grazie a tutti per averci seguito anche oggi qui dal Palazzo Terrasini. Ricordiamo il punteggio 0-0 tra Partinico Dace e Unitas Sciacca. Il gol di Caternic e Ghurrera di 14 giorni fa serve allo Sciacca per approdare alla seconda finale consecutiva di Coppa Italia Eccellenza. Ovviamente